Guarda, che carogna la mia fregata! Ma io lo sapevo, è che se volai... La portavo a casa. Dove è l'altro? Non c'è una. No, non c'è una più guardante, perché qui c'è. Eh. Corcorriamo qui su fino. No, è stato un po' con il cino che è lì. È un po' con il cino che è lì.